E no, dai, fai un saluto. Che cosa sei? Che cosa sei? Che cosa sei? Cosa sei? Non cambi mai, non cambi mai, non cambi mai, proprio mai. Nessuno più ti può fermare, chiamami Tormento, già che ci sei. Caramelle, non ne voglio più, la luna e i violini, questa sera raccontale un'altra. Violini e rose, li voglio sentire, quando la cosa mi va, se mi va, quando è il momento e dopo si vedrà. Parole, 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 parole. Parole, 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 soltanto parole, parole tra noi. Ciao!